Gaia Spezza. Osservo le nuvole. Mi accorgo che, pur avendo una forma strana, per chi sa osservarle, possono esprimere emozioni. Ed è proprio la nuvola più piccola, quella che ha più significato. Salvatore Fil. Oggi ho guardato il cielo e mi sono chiesto che cos'è una nuvola. Per me una nuvola è come una cosa, una persona, un animale. Le nuvole ti fanno rivivere i ricordi. Un giorno ho visto due nuvole che si univano e ho detto, forse è vero che le nuvole possono essere come noi. In alto nel cielo, là nel tramonto. Sara Ravocek. Vedendole viaggiare, ho cominciato a seguirle, a vagare con loro attraverso il mio pensiero. Immaginavo di volare e di scappare da qui. Eugenio Nicoletti. Oggi ho guardato il cielo e ho visto una nuvola. Era da sola, era lontana dalle altre, aveva una forma strana. Le altre stavano festeggiando insieme, estraniandola dal gruppo. Mi dispiace per lei, ma credo che un giorno si alzerà e non sarà più in cielo, ma nello spazio infinito. E la sua storia non finirà mai. Caterina Campana. Mi piace molto guardare le nuvole, perché mi ispirano, penso. Penso perché esistono le nuvole. Mi sembrano persone, animali, cose. Sono tutte unite, sono bellissime. Ad un tratto scompaiono. Inizio a vedere il buio, il sole che sorge, vedo stelle e luna. Anna Laura Pipieri. Guardo le nuvole, essendo che il mondo mi appartiene. Niente più preoccupazioni, solo amore nell'aria, che mi fa volare, leggera e bianca come una piuma. Non ho paura. Sono pronta a una nuova avventura. Scappo con il vento che provo a fermarmi e la paura rimane in me un solo istante. Francesca Godino. Mi misi a guardare le nuvole. Tutte avevano forme diverse. Una a forma di fiore, una a forma di stella e un'altra senza nessuna forma, sentimenti, emozioni. Però era l'unica attraversata dal sole. Salvatore Fino. Oggi ho guardato il cielo e mi sono chiesto che cos'è una nuvola. Per me una nuvola è una cosa, una persona, un animale. Le nuvole ti fanno rivivere ricordi. Un giorno ho visto due nuvole che si univano e ho detto, forse è vero che le nuvole possono essere come noi. In alto nel cielo, là nel tramonto. Martina Carrieri. Un giorno, guardando le nuvole, pensavo che loro potessero andare dove volessero. Io volevo essere come loro, libera, libera di andare dove volessi. Laura Tocci. Guardo il cielo, vedo le nuvole, stanno insieme, vicine. Il sole gli riflette e con un raggio scrive libertà. Tutte le altre nuvole dicevano che quelle due erano malinconiche, ma alla fine erano le uniche ad avere un sogno. Il sogno di essere libere e volare per avere un futuro. Laura Geremia. Se guardo le nuvole, vedo dei volti. Se guardo le nuvole, vivo un sogno. Sembrano come cuscini di zucchero filato. Francesca Cavallo. Sembrano zucchero filato, quelle dolci nuvole. Sono come cigni in un lago blu. Spariscono al tuo sguardo e ritornano nei tuoi sogni. Nicole Servidio. Un giorno mi sdraiai sulla morbida erba e cominciai a guardare le nuvole. Vidi un meraviglioso infinito e pensai che cosa ci fosse oltre questo stesso infinito.
e cominciai a vedere una piccola famiglia di nuvole, che era molto felice. Poi vidi una piccolissima nuvoletta che era sola. Le altre tutte unite formarono un disegno, ma la piccola nuvola sola era l'unica che avesse delle emozioni. Letizia Bombarola. Le nuvole non sono solo semplici nuvole. Sono sogni che volano, che aspettano nel blu di essere realizzati. Rosa Lazzarano. Vedevo dei batuffoli bianchi che cambiavano forma. Non sapevo che cosa fossero, così belli e magici che mi innamorai. Natalia Malvasi. Guardando il cielo penso a mille cose. Vedo le nuvole in aria e io vorrei essere al posto loro, libera di sognare nei miei sogni.